Sì Sì, è vero, batte tutto. Grazie! Grazie! Un bambino e poi... Cinca! Grazie! Grazie, va bene! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Bravo! No! Bravissimo! No! Che spara è quella? La linea era un po' più... A due tipo! Oli! Bravi! Dai! No! Si! Dai altri! Dai! Ma! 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 Ma!